Buon pomeriggio amici ed amiche di Sportissimo Channel, eccoci di nuovo a Calcio a 5 Show, la consueta trasmissione del sabato pomeriggio ore 13:45. Per ora c'è solo Max, ma avremo ospiti molto importanti e finalmente insomma rappresenteremo sia il CSI di Pordenone con i vari tornei, ma anche la FIGC con tutte le squadre man mano che stanno passando da noi, rappresentanti del pordenonese e non solo. Direi Max di partire con quello che è successo in settimana, ovvero poche partite giocate causa allerta meteo, e quindi di partire se vuoi dai risultati, no? Quei pochi che sono giunti. Ho aggiunto a questo proposito, si vede in sovraimpressione la Serie A del CSI, Montereale Barzuliani Icem Calcio 5 4-5 il risultato finale. Abbiamo avuto, ricordo, il buon Alex, che salutiamo, come rappresentante del Montereale. La classifica ovviamente vede l'Icem in testa, ma essendo l'unica gara giocata chiaramente non fa ancora testo. Questa doveva essere la terza giornata, ma come sai giovedì e venerdì più mercoledì era giorno festivo, non si è giocato. Ecco, lascio a te la parola sulla Serie B e intanto io mostro i risultati. Allora, intanto buon pomeriggio a tutti e benvenuti nella trasmissione. Io qua vi posso dire che si è giocato solo una partita in Serie B, proprio il Habaneros, che avevamo seguito contro i Falchetti, vince 5-1 contro il Pascià Cordenons. Esatto, e niente. E quindi si fa. Ecco la classifica. La classifica si fa sotto, naturalmente gli Habaneros si fanno sotto, però hanno una partita in più, ricordiamolo. In testa c'è sempre il BT Impianti e l'Atletico Conegliano, e sono ancora in testa nonostante che hanno solo 2 partite all'attivo. Bisognerà poi capire quando e come andranno recuperate tutte le partite. Ecco, Serie C in sovraimpressione, Livenza Come Olmè 2012 7-4, e anche qua in Serie C solo una partita con Livenza Come che si porta in testa alla classifica. Max, a te per la Serie D. Allora, in Serie D invece sono stati leggermente più fortunati perché sono riusciti a fare almeno 3 partite. Quindi l'Arbese 2013 perde in casa contro il 3-0 contro la Princess Bar, e poi abbiamo la pizzeria da Mario in casa 4-4 contro l'Ice Cream Calcio 5. Icem, scusa, sembrava l'ice cream in inglese. Anyway, comunque, detto fra noi, quindi l'Icem per 4 pari, e poi San Michele di Fagagna 2-7 contro San Vemille Calcio 5. Naturalmente queste sono state le 3 partite che sono riuscite a giocarsi, e la classifica vede proprio il San Vemille in testa con 9 punti, quindi a punteggio pienissimo. Seguono a ruota sempre con 3 partite, quindi le partite, la pizzeria da Mario e l'Icem Calcio 5 con 7 punti. Ecco, prima che ci lincino lunedì, visto che andremo proprio a Fagnigola, era San Michele Fagnigola, perché perché insomma, per dovere di cronaca, ecco, tra l'altro saremo ospiti, ribadiamolo, della Fioreria Tolusso. Andremo a fare la telecronaca in diretta dalle 20:45, quindi un po' prima del match proprio previsto in Serie C tra Fioreria Tolusso e Scafati Futsal. Dovremmo avere tra pochissimo Francesco dello Scafati Futsal ospite. Concludiamo con i risultati della Serie E, perché anche qui si sono disputate 2 partite. Aotearoa, questa qua è difficile da pronunciare, 7-2 vittoriosa sul San Giorgio. Team New Zealand 6-7 sconfitta in casa dall'Astra San Vito, quindi dai miei concittadini. E la classifica vede per il momento 4 squadre al comando: Servizi CGN, Sudmania, Astra San Vito e Only Fun TAS. Questo per quanto riguarda la Serie E, l'ultima serie del campionato. Ecco, questo è doveroso. Adesso ritorno ad un'immagine magari più consona, visto salutiamo Franco Poiana, tra l'altro di Firuli Gol e dell'app Italia Gol, che ci permette insomma con l'aggiornamento in tempo reale di farvi vedere
queste classifiche, questi risultati sempre presenti. Ecco, dovremo avere anche degli ospiti della FIGC, pian piano arrivano tutti. Ovviamente è un pomeriggio piuttosto intenso per la FIGC, perché se è vero che nel CSI non si è giocato, in FIGC si giocherà, a parte per la Serie C. Ecco, questo per quanto riguarda il futsal provinciale e regionale. E Max, direi giusto merito, e adesso ti faccio vedere di cosa voglio parlare. Eccolo qua, il tabellone dei risultati del girone del Pordenone Calcio 5, che milita in Serie 2 Elite. Ecco, abbiamo portato bene al Pordenone? Beh, io direi che da quando sono venuti in trasmissione da noi, direi che abbiamo portato più che bene, no? Cosa dici? Assolutamente. Siamo dei buoni talismani, come dire. Esatto, sì, assolutamente. La scorsa settimana abbiamo ospitato il vice allenatore Cristian Bertoli, che quest'oggi non è potuto essere dei nostri come ospite causa problemi di salute. Auguriamo a lui una pronta guarigione. Ovviamente quest'oggi, per chi volesse, alle ore 16, come vedete, c'è Pordenone Modena Cavezzo, quindi a Torre di Pordenone in via Peruzza, per andare a vedere la partita direttamente sul posto. E a questo proposito ricordo anche, per chi non potesse invece andare a Torre a vederla, c'è la diretta su Futsal TV, che è il canale della divisione calcio 5. Come vedete, il Pordenone, grazie alle 3 vittorie consecutive, tra cui l'ultima proprio recente, mercoledì, in turno infrasettimanale contro lo Sporting Alta Marca in trasferta per 6-1, e quindi ci sono dei buoni presupposti. Vedo Francesco pronto a partire. Eccolo qua, caro Francesco, ben ritrovato tra di noi. Lunedì saremo a raccontare le gesta dello Scafati, ma lascio a Max la parola per il momento. Allora, intanto bentornato Francesco tra noi. Non si è giocato molto questa settimana, quindi naturalmente siete stati anche sfortunati da questo punto di vista. Continuate, nonostante che comunque il Livenza Gomme ha una partita in più, quindi un punto in più, però c'ha anche una partita in più, siete comunque in questo momento a punteggio pieno. Quali sono le aspettative della prossima partita, che noi seguiremo naturalmente in diretta su YouTube? Allora, noi abbiamo avuto un po' di problemi questa settimana, non a livello fisico fortunatamente, ma abbiamo avuto lunedì la palestra dei Grigoletti allagata. C'era anche sul giornale un articolo, quindi lunedì non abbiamo potuto fare allenamento, giovedì dovevamo giocare, bloccato tutto, quindi abbiamo detto non possiamo stare fermi 12 giorni, e stamattina ci siamo trovati dalle 9 alle 10:30, abbiamo fatto allenamento sulla nostra palestra, e quindi dopo allenamento aperitivo ovviamente e via. Comunque almeno abbiamo fatto 1 ora e mezza di allenamento, che ci voleva. Certo, tu comunque sei un po' il tutologo della squadra, no? Presidente, giocatore, allenatore anche o no? No. Beh, Allora, infatti no, volevo chiarire questa cosa qua. Io faccio presidente, ma ho dato in mano, quando io sono in campo mi devono trattare come gli altri, quindi ho chiesto proprio al mister che sia così, quindi quando gioco basta, quando gioco divento un giocatore come tutti gli altri, come è giusto che sia. Quindi... Beh, noi siamo molto emozionati, io e Enrico siamo emozionati perché insomma dobbiamo venire a seguirvi in quel di Fagagna contro, appunto, dicevo, la Fioreria Pagnigola, Fagagna, ogni volta ti sbaglio, e niente, quindi siamo molto emozionati. Speriamo di riuscire a farvi ridere anche, perché poi alla fine lo scopo della trasmissione è anche quello un po' di essere un po' più burloni, no? Non essere sempre solo seriotti. Enrico è quello un po' più serio, io faccio invece il burlone, e vabbè, chiaro, bisogna dire le cose come stanno, però noi siamo contenti perché dopo la prima trasmissione che abbiamo fatto diciamo a Morsano al Tagliamento con i Falchetti contro gli Habaneros, ci mancava un po', no? Venire in diretta per fare un'altra partita, quindi siamo contenti, lunedì speriamo che sia una bella partita tra di voi. No, siamo contenti anche noi che ci siate voi, insomma, così anche il mister può rivedersi la partita dopo su YouTube,
E quindi è una gran cosa quella che fate voi. Complimenti. Grazie Francesco, adesso ti dobbiamo salutare perché abbiamo altri ospiti. Buon pomeriggio. Ciao ragazzi, Ciao, grazie a a lunedì. voi. Ciao, ci vediamo lunedì. A lunedì, ciao. Ciao. Eccolo Paolo, che siete arrivati. Ciao Paolo. Grazie. In rappresentanza grazie. del Naonis Futsal, che già ci menzionava qualcuno via chat. Guardate che il Naonis gioca alle ore 15 contro la Bassa Tesina e non potevamo dirlo perché ci avevamo te pronto a partire a raccontarci cosa è successo, insomma, dai. Sì, siamo appena arrivati, quindi tra meno di un'oretta inizieremo questa quarta partita di questo difficile campionato. Logicamente sai benissimo, abbiamo una squadra molto molto giovane, adesso addirittura oggi abbiamo ancora un 2006 in squadra che farà la sua seconda apparizione, quindi stiamo cercando in tutti i modi di portare avanti la nostra tesi, la nostra volontà, la nostra voglia di fare, che è quella basata solo ed esclusivamente sui giovani, considerando anche i budget che sono propositati in questo momento a livello nazionale. Ecco, questo per quanto riguarda la partita di oggi. Per il momento siete partiti, diciamo, col freno a mano tirato, con tutto il rispetto ovviamente. Speriamo, sì. Come abbiamo fatto con Pordenone e Macan, di portarvi magari in dote un po' di fortuna, un po' di punti magari, non lo so com'è la trasferta di oggi, però speriamo di portarvi bene, visto che abbiamo più o meno ospitato tutti, insomma manca qualcuno che verrà fra poco, e quindi insomma Paolo, se vuoi parlare anche di CSI, perché tu è vero rappresenti il Naonis Futsal in Serie B FIGC, però rappresenti anche coloro che sono i campioni provinciali del CSI, il Pordenone Amatori Calcio 5, che ha una storia, oserei dire, proprio da raccontare, no? Bisognerebbe fare una puntata solo dedicata al Pordenone Amatori, ma magari ci organizziamo, ecco. E cosa vuoi dirci di come sta iniziando questo campionato? Beh, questo campionato innanzitutto è iniziato nel migliore dei modi, nonostante un pareggio con la BCC Pordenonese. Poi venerdì abbiamo ritrovato la squadra che l'anno scorso ha vinto meritatamente il campionato e la Supercoppa e il CSI, ed si è classificato quinta a livello nazionale. Diciamo che abbiamo fatto veramente un buon percorso, come dicevi te. Pordenone Amatori, per chi lo conosce, ha una storia importante che va a mettersi un attimino in tanti titoli vinti, nonché anche titoli nazionali, come ben sapete. Il campionato sembra un campionato quest'anno molto difficile, campionato con tante squadre attrezzate a vincerlo sicuramente. È ovvio che noi lotteremo fino alla fine, sapendo e rispettando il contesto, diciamo, seppur a titolo amatoriale, ma comunque il contesto di tutte le altre squadre. È un campionato secondo me molto avvincente, con tante squadre nuove, che provengono anche dal Veneto e che comunque danno un valore al nostro campionato stesso. Forse una nota, ecco, di un pizzico di rabbiatura è solo sul fatto che, avendo tante squadre, forse tante squadre venete, forse la formula poteva essere gestita un po' meglio, no? Perché comunque il livello è aumentato sicuramente, ma comunque ricordiamoci che sono squadre venete che non fanno parte del provinciale, e quindi secondo me si poteva gestire in un altro modo. Ma questa è una mia, come sai, una mia idea, no? Tua idea. Che io porto sempre avanti negli anni. Va bene. Allora Paolo, io ti lascio quindi ai tuoi doveri di dirigente, ti ringrazio. Grazie, ti invitiamo grazie. per le prossime puntate quando vuoi. Quando volete, Sportissimo Channel che segui il Pordenone Amatoriale, noi siamo disponibili. Gentilissimi, e continuate sempre così. Grazie Paolo, grazie mille, buona giornata, buona partita. Grazie a voi, grazie Enrico, grazie a tutto. Paolo, grazie.
Grazie, grazie. Ecco, adesso Allora, abbiamo, io direi... eccolo qua, è arrivato anche Matteo, che ringraziamo della presenza. Matteo, qua Max, dovresti intervistarlo te perché Oddio. è del Tennis Club Caneva, vero Matteo? Ah, Insomma, ecco. ovviamente essendo Max esperto di tennis, poi ci racconterai un po' la storia di questo Tennis Club Caneva, ma soprattutto mi dicono che hai 2 squadre, quindi raccontaci un po' come sta andando, come va, eccetera, eccetera. Ma intanto buon pomeriggio a tutti, grazie. Ti sentiamo basso però, Mi sentite basso? Ti sentiamo un po' basso, Matteo. Ecco, forse è un problema di microfono. Comunque vedo che Matteo avete una squadra sia in CSI Serie A e l'altra, se non dico una cavolata, avevo visto prima, è in Serie D di Domodossola, giusto? Sì, mi sentite meglio adesso? Adesso Sì, ti sì, sentiamo sì, sì, sì. un po' di più, sì. Allora, niente, sì. Allora, intanto buon pomeriggio a tutti, vi ringrazio per l'invito. E allora vi spiego un po' di noi. Noi siamo nati come calcio a 5 3 anni fa, 4 in realtà, per dire la verità. 4 anni fa eravamo solo una squadra, poi l'idea è piaciuta nel nostro territorio e siamo riusciti ad aggregare parecchia gente e siamo diventate due squadre molto giovani e abbiamo, diciamo, 2 anni e mezzo fa, perché c'è stato il Covid in mezzo, avevamo partecipato a un campionato ICS e a un campionato CSI, dove eravamo tipo in 14 ragazzi, facevamo entrambi i campionati. Poi alla fine, l'anno successivo, ci siamo fusi, o meglio, ci sono aggregati a noi 4 ragazzi del ex Zoe Futsal, e lo scorso anno siamo riusciti a fare 2 squadre complete che militavano in B e in D, e con la squadra che militava in B siamo riusciti a ottenere la promozione in A. Quest'anno siamo partiti col freno a mano tirato, diciamo, ma molti di noi non hanno mai partecipato a un campionato di A. Ho sentito da vari dirigenti che quest'anno il livello si è alzato. Io, se devo dire la verità, per quello che ci riguarda, la prima partita a Pasiano, che per noi è sempre stato un campo difficile, abbiamo perso solo 5-4, ma abbiamo giocato molto bene. E invece l'ultima partita contro Licem, per quanto riguarda appunto la Serie A, è stata un po' più difficile, abbiamo avuto anche un infortunio e quindi non siamo riusciti a giocarla al meglio. Poi dovevamo giocare giovedì, ma come ben sappiamo, per l'emergenza maltempo sono state stoppate le partite. Per quanto riguarda in D, la D lo scorso anno è arrivata sotto la metà della classifica in D. Quest'anno la squadra è stata rinforzata, è partita male, però sono sicuro che abbia tutte le carte in regola per poter arrivare sopra la metà della classifica quest'anno. Per quanto riguarda noi, sostanzialmente il Tennis Club Caneva, io sono un consigliere, quindi un dirigente proprio del Tennis Club, e nel 2020 sono entrato. Il Tennis Club fa sia calcetto che tennis, come ben sapete. Abbiamo una scuola tennis, facciamo i vari tornei federali e via discorrendo, e io che mi occupo di calcetto ormai da 6-7 anni, ho voluto portare questa mia idea e in poco tempo siamo riusciti ad avere 2 squadre. Tra l'altro noi quest'anno abbiamo anche scritto una squadra di pallavolo in ICS, quindi abbiamo anche una squadra di pallavolo che gioca però in palestra a Caneva. Intanto complimenti, perché veramente state facendo qualcosa di eccezionale. Io, guarda, da maestro di tennis del Tennis Club di Azzano, posso solo dirti che sto pensando a una trasmissione anche sul tennis, quindi dove parlare tutto il tennis che si fa nel Friuli Venezia Giulia. Chissà che magari posso chiamarti di nuovo come ospite. Questo comunque mi fa onore fare calcio, tennis, insomma pallavolo, veramente qualcosa di eccezionale. Nel nostro territorio non è così semplice. Di portare avanti più sport, perché comunque tutti i consiglieri hanno proprio una passione per lo sport in generale. E sì, se vuoi fare una trasmissione sul tennis, volentieri partecipo io, ma faccio partecipare
magari anche il presidente che ha una storia di 30 anni, cioè praticamente da quando l'hanno creato il tennis club lui è sempre lì, quindi sicuramente saprà raccontarvi ancora meglio la nostra storia. Sì, perché spesso, no, io sto pensando che spesso non vengono raccontate determinate storie, poi dopo, no, sappiamo che Super Tennis insomma si occupa di tanti tennis club, però non riesce ad arrivare dappertutto, no? E quindi magari raccontare le varie storie e anche magari qualche campionato interessante che abbiamo noi nel territorio che può essere insomma commentato e magari capire anche un po' come il tennis, tra virgolette, come stiamo cercando di capire come è fatto il calcio 5, che non è facile per niente. No, assolutamente, volentieri a disposizione, perché anche abbiamo cercato, anche io lo dico qui, con il dirigente Milo del CSI di poter fare un torneo, diciamo, pre-campionato, però ci siamo presi un po' in ritardo e non siamo riusciti a ottenere una grande quantità di iscrizioni, quindi alla fine non l'abbiamo più fatto, lo volevamo far lì al tennis club appunto perché abbiamo le strutture adeguate, diciamo. E beh, sono venuto parecchie volte, devo dirti la verità, a portare le mie squadre. Nel tempo, ecco, magari non ci siamo incontrati, però io comunque e ho anche giocato lì, tra l'altro, a Caneva. Fin da quando ero ragazzino facevo i primi tornei, quindi fai conto all'età di 14-15 anni, ho fatto parecchi tornei che c'erano a Caneva. Beh, no, la struttura è bella, è immersa nel verde, questo dà un vantaggio in più. Poi sicuramente si potrebbe migliorare, ma stiamo lavorando molto bene con l'amministrazione comunale, perciò volentieri ospiti anche per il tennis, ma anche per la pallavolo. Adesso non so se voi seguite anche la pallavolo, ma è un mondo molto, molto bello e bisogna dire la verità, va seguito anche quello se fosse possibile. Bene, ecco, Enrico, grazie Matteo. Grazie a voi. Adesso dobbiamo dare spazio ad un altro ospite, ti ringraziamo e ti invitiamo prossimamente quando vorrai per raccontarci un po' le vostre feste. Grazie mille, un saluto. Grazie a voi, grazie a te, salutaci tutto del Tennis Club. Ciao. Assolutamente. Ecco, ringraziamo allora il buon Matteo. Abbiamo Gianluca Smith, come al solito, in viaggio. L'altra settimana era in quel di Sesto in Sardegna alle prese col Mirto e anche con una squadra molto tosta. Lascio a Max le domande di rito. Buongiorno a tutti. Intanto sì, lo ringraziamo come sempre, troppo gentile, sempre presente, quindi noi anche in queste condizioni magari no, eccezionali, lui è sempre presente, quindi lo ringraziamo con tutto il cuore. Che partita è stata intanto in Sardegna? Un 3-3 difficile, ci hai detto. Buongiorno, intanto più diretta di così si muore perché sto guidando verso Rovereto, quindi siamo assolutamente in diretta e con me c'è anche Giovanni Cal, il nostro mega massaggiatore. Anche ciao Giovanni, e anche lui buongiorno, buon pomeriggio e buon viaggio, mi raccomando. Speriamo di portarvi bene anche stavolta, perché vediamo che la partita vi vedrà opposti all'Olimpia Rovereto, esatto. Energia, e adesso insomma alla vigilia insomma è un avversario molto tosto e stiamo guardando anche la classifica con Max, diciamo nella prediretta dicevamo che questo McCann insomma anche poi dopo l'intervista che abbiamo fatto in sede da voi ha iniziato col piede giusto, vero Gianluca? Sì, ha iniziato col piede giusto. Tu mi stavi chiedendo del match in Sardegna contro il Sesto, partita vera, partita molto difficile, squadra scorbutica con giocatori anche tecnicamente validi, ma soprattutto erano molto forti fisicamente, avevano un impatto fisico sui nostri ragazzi molto rilevante, e quindi è stata una gran partita, sempre in vantaggio noi. Devo dire che se avessimo vinto non avremmo rubato nulla, a mio avviso, ma una partita davvero impegnativa, quindi un punto guadagnato decisamente in Sardegna. Beh, questo comunque Allora, oggi, come mi dice anche il buon Giovanni, la Canottieri, ero appena arrivato al McCann a marzo,
ero già stato con in trasferta, è stata una partita impegnativa, loro hanno 3 punti credo in questo momento, ma significa poco perché è una squadra strutturata con ottime individualità e sicuramente vorranno recuperare i punti persi. E con loro tra l'altro è sempre una specie di derby, devo dire, quindi sarà sicuramente una grande battaglia. I ragazzi non si sono allenati giovedì perché sapete che c'era il blocco in Friuli, quindi non ci si poteva allenare, però forse la giornata di riposo è più un vantaggio che uno svantaggio. Vedremo. Quindi Gianluca, il campionato è difficile veramente, no? Perché voi dopo siete degli esordienti in un certo senso, no? Quindi voglio dire, bisogna misurarsi con tutte squadre che magari sono già lì da tempo. Vero, questo è vero. È anche diverso l'arbitraggio, lasciano correre molto di più, quindi il gioco è più continuo. Il tasso tecnico è ovviamente aumentato, la velocità di gioco e l'impatto fisico, la fisicità sono notevoli e quindi è tutto è più complesso. Ai ragazzi anche psichicamente stanno rispondendo decisamente bene, devo dire. Quindi credo che ci siano delle opportunità di fare un ottimo campionato. Poi incrociamo le dita ovviamente. I nostri compagni di classifica, la Videoton e Cornedo, hanno partite impegnative con squadre che devono recuperare punti, quindi vedremo a fine giornata. Giochiamo alle 17 e siamo gli ultimi. Infatti stiamo vedendo in sovraimpressione la classifica, ma Camprata e Cornedo con il Crema a 7 punti e così via tutte le altre. L'Olimpia Rovereto ha diciamo preso 3 punti, Esatto. quindi state viaggiando in Trentino, quindi buon proseguimento di viaggio Gianluca e speriamo di risentirci presto con buone notizie, incrociamo le dita. Grazie come sempre, vi aggiorneremo dopo. Un abbraccio a tutti e buon lavoro. Grazie mille. Grazie Gianluca, buon viaggio, anche un saluto Ciao, a Giovanni grazie. che è lì con te. Ciao, grazie. Ciao. Ecco, adesso avremo anche l'ultimo ospite di giornata, eccolo qua, è arrivato Patrick dell'Araba, in rappresentanza dell'Araba Fenice Calcio a 5, quindi Serie C regionale che al momento non gioca quest'oggi, però Patrick, insomma, puoi raccontarci, essendo tu esperto di calcio 5, direi a tutto tondo anche per il CSI, perché credo tu giochi ancora, se non erro, vero? No, in realtà c'è stato un passaggio che ti sei perso, ovvero che il fatto che vedi che sono indietro, raccontami. Esatto. Niente, diciamo che per darmi una novità, dei stimoli nuovi e anche per fare un progetto che c'era già in corso con il CSI, dall'anno scorso sono passato dall'altra sponda, ovvero quella arbitrale. Quindi ecco, vedi. Quindi possiamo stiamo cercando di creare un veicolo tra ex giocatori che decidono di dare una mano a quello che è il settore arbitrale, perché comunque gli ex giocatori sicuramente sanno gestire molto bene anche l'aspetto arbitrale, cosa che magari invece chi non ha giocato fa più fatica, e quindi dall'anno scorso c'è stata questa novità molto apprezzata da tanti e speriamo possa essere stato un po' il faro per diversi giocatori che magari in futuro decideranno di fare questo passaggio. Insomma, possiamo contare, dicevo prima, su di te allora per quanto riguarda un'analisi di quelli che possono essere i regolamenti, perché chi meglio dell'arbitro li conosce e dicevi, secondo me hai detto una cosa molto, molto vera che condivido, ovvero il fatto che chi ha giocato riesce ad avere un dialogo, avere un certo feeling con i giocatori, proprio perché sa quali sono state le dinamiche della partita e di tutto quello che succede in un match. Ecco, questo sono pienamente d'accordo. Tornando all'Araba Fenice, stavamo vedendo in sovraimpressione quello che sarebbe stato il match di giornata, quindi sareste stati impegnati a Turiaco.
e vogliamo sapere com'è andata, come sta andando insomma in questa stagione in Serie C per l'Araba Fenice. Allora, per quanto riguarda il match di giornata, purtroppo per quanto ci riguarda, che sarebbe stato in programma ieri sera a Gradisca di Sonzo contro il Turiaco, sì, è stato rinviato già da giovedì sera per i noti motivi. C'era anche a Gorizia una disposizione comunale che prevedeva lo stop di tutte le attività sportive per i giorni a seguire, che poi è stata revocata, però ormai chiaramente non si poteva concretizzare un match a 4 ore dalla nuova revoca, quindi è stata destinata a data da ancora non sappiamo quando, dobbiamo metterci d'accordo con la società del Turiaco e vedremo. Mentre il resto della Serie C, salvo stravolgimenti, sarà l'unico campionato a livello dilettantistico regionale che andrà avanti, perché in realtà chi deve giocare oggi, come il Pasiano Futsal, giocherà. Una gara che c'era ieri, se non sbaglio, l'Udinese con la Gradese è stata rinviata lunedì sera, e quindi il resto della giornata si svilupperà come era previsto da calendario. Solo la nostra gara è stata, diciamo, rinviata, mentre come sapete tutto il calcio dilettantistico di categoria è stato tutto già rinviato a data da destinarsi. Esatto. Per quanto riguarda noi, per quanto riguarda noi siamo contenti di questa partenza, nel senso che l'abbiamo dichiarato nei nostri social, lo sanno gli addetti ai lavori. Noi quest'anno abbiamo fatto una politica molto diversa, abbiamo deciso di investire su tanti giovani, abbiamo diversi ragazzi del 2003, 2004, 2005, alcuni si avvicinano per la prima esperienza al futsal, e quindi abbiamo deciso di mettere in piedi un progetto più a lungo termine, non come era stato l'anno scorso cercare di raggiungere un obiettivo, un risultato subito, ma sviluppare un gruppo di ragazzi sotto la guida di mister Michelutti, che comunque è un allenatore che per la categoria ha una grande esperienza, sa lavorare con i giovani, sa metterli in condizione di poter imparare il gioco, perché comunque chi arriva dal calcio non è così immediato il passaggio, anzi, e siamo contenti perché al di là dei risultati, che comunque abbiamo avuto una vittoria all'inizio prima di campionato importante sulla Clark, abbiamo incontrato 2 volte tra campionato e Coppa questo Eagles Cividale, che viene dato da tutti come la mazza campionato, e in campionato fino a 5 minuti dalla fine eravamo 1-1. Quindi comunque oltre ai risultati di campo c'è il lavoro settimanale, ed è quello che a noi ci interessa particolarmente per il futuro e che ci sta dando i risultati che noi ci eravamo prefissati a inizio stagione. La stagione è lunga chiaramente, però il progetto è questo e per adesso sta andando tutto bene, diciamo. Ecco Max, se hai qualche domanda per Patrick. No, io volevo chiedergli com'è l'impatto poi passare da giocatore ad arbitro, visto che anch'io sto facendo dei corsi in un certo senso nel mio ambito tennistico. Com'è il passaggio? Cioè, quanto poi ti manca, no? Dire perché mi tocca arbitrare e non posso più giocare, no? Com'è il passaggio? È difficile oppure si riesce comunque ad accettare? Allora, il passaggio, per quanto mi riguarda, poi bisogna vedere l'aspetto singolo di ogni persona, è stato positivo, perché comunque è una cosa che già facevo a livello di tornei estivi, quindi non era una novità assoluta. E per mia fortuna personale, Enrico lo sa, io ho la fortuna di conoscere gran parte dell'ambiente amatoriale a livello di giocatori, a livello di allenatori, e quindi il rispetto che c'è anche con quelli che adesso sono diventati giocatori che arbitro e che fino all'altro ieri erano i miei avversari di campo o compagni di squadra addirittura, è massimo, e forse questo sicuramente agevola anche la mia posizione, perché una persona con cui hai confidenza comunque anche in campo ti trascini un rapporto, e invece se magari non c'è quella confidenza con gli arbitri spesso può scaturire la parola di più o il fastidio maggiore. Ed è quello che sto cercando di portare anche nella sfera arbitrale. Spesso secondo me il grande problema è questa mancanza di comunicazione che c'è tra gli arbitri e i giocatori, soprattutto a livello amatoriale, ed è quello che poi magari può generare alcune tensioni in campo
in alcuni episodi, perché comunque anche gli arbitri amatoriali, come i giocatori, possono tranquillamente sbagliare. Però se c'è un dialogo e c'è un rapporto di stima reciproca, probabilmente la cosa va in una certa maniera. Se invece non c'è questo, purtroppo spesso e volentieri nell'ambiente amatoriale qualche giocatore si prende confidenza di troppo e la cosa magari diventa anche più grave da un punto di vista disciplinare tutto. Questo è quello che sto cercando di portare sulla classe arbitrale, far capire che il dialogo è molto importante. Poi ovviamente ci vuole anche una qualità di base, e l'aver giocato, come ha detto Enrico prima, ti dà la possibilità di gestire, di capire e di comprendere meglio determinati contatti, situazioni di gioco, e sbagliare probabilmente meno di quello che potrebbe sbagliare una persona che questo non ce l'ha come backup. Assolutamente d'accordo, grazie Patrick, e ti invitiamo prossimamente per raccontarci un po' come va, sia come arbitro e sia dal punto di vista della Serie C con l'Araba Fenice, va bene? Certamente, buon weekend a voi, buon proseguimento. E invitiamo tutti voi comunque a seguirci qua al canale YouTube, Patrick, per seguire proprio le nostre... No, invitiamo tutti voi per seguirci nelle nostre trasmissioni, quindi YouTube, mi raccomando, mettere la campanellina e seguirci sul canale proprio per avere tutto. Ecco, Max, hai quindi dato le indicazioni giuste, vi ringraziamo, abbiamo un po' sforato, ma d'altronde quando si hanno ospiti di questa caratura ringraziamo tutti per aver partecipato, siamo arrivati dall'arbitro al dirigente, al giocatore, insomma, possiamo dire di aver fatto una trasmissione dedicata al calcio 5 a 360 gradi, vero Max? Sì, scusate, sono una piccola intromissione tennistica, ma insomma ci poteva stare visto il Caneva, che insomma è TC Tennis Club. E niente, io vi invito a lunedì ore 20:45 in quel di Fagnigola, attenzione che lo dico bene, e seguiremo appunto la Fioreria Tolusso contro il Scafati Futsal, e quindi niente, se vi aspettiamo, mi raccomando iscrivetevi perché così potete seguire la diretta di questa partita che noi seguiremo molto volentieri, anzi commenteremo. Max e a tutti i nostri amici ed amiche che ci seguono, ho già visto la bozza, forse quella definitiva di Francesco, riguardo al match di lunedì, quindi ci sarà, ovviamente la metteremo nei nostri canali social per presentare l'evento. Ecco, per cui buon sabato a tutti, e se volete andate a vedere il Pordenone, se siete da queste parti, a Torre, oppure Futsal TV, e altrimenti vedete il Macan che probabilmente trasmetterà la partita, qualcuno di loro, da Rovereto. Ecco, grazie a tutti, buon calcio 5 a tutti quanti, e ci vediamo sabato prossimo ore 13:45, calcio a 5 show. Ciao a tutti, arrivederci.